5 4 3 2 1 vai 20 alle nocciole destra 3 meno tieni 20 al palo attenzione sinistra 3 meno 10 dosso subito sinistra 3 tieni 2 tempi subito destra 3 in sinistra 4 per destra 4 chiude 3 taglia poco 20 sporca per destra 3 taglia poco 2 tempi chiude 50 sinistra 3 al rail chiude 2 tieni 10 dosso in destra 3 sporco alla casa chiude 2 attenzione subito sinistra 2 apre 3 80 all'albero sinistra 3 tieni attenzione al rail destra 3 lunga alla chiesa dosso destro 30 vista sinistra 4 in al blu destra 3 lunga apre 4 sfila vista destra 5 20 dosso e mattoni dosso sinistra 4 più per destra 3 più 20 sinistra 4 chiude 3 chiude 3 50 vista vista dosso rotto stai a sinistra 50 attenzione sinistra 3 subito destra 3 no 2 tempi per sinistra 3 tieni in subito destra 3 più taglia sinistra 4 chiude 3 in attenzione alle balle sinistra 2 sporca 50 sinistra 5 tieni 70 allarga destra 5 per sinistra 5 meno 70 destra 5 per sinistra 5 meno 70 dosso doppio per sinistra 5 meno subito destra 5 no 60 sinistra 5 sinistra 5 2 tempi 70 allarga sinistra 4 più 70 alla siepe destra 5 ai cartelli dosso subito sinistra 5 meno 70 vista alle nocciole sinistra 5 meno lunga 50 dosso stai a sinistra destra 5 per sinistra 5 per sinistra 6 200 vista alla casa stacca destra 4 120 attenzione dosso subito destra 5 meno in sinistra 5 meno meno 70 sinistri allarga bivio destra 2 su continuo 70 alla sbarra allarga destra 2 apre 3 60 destra 3 rotta subito tornante sinistro chiude 40 vista al rail destra 3 apre 20 attenzione allarga bivio destra 2 sbalza e sposta 40 40 destra 3 in sinistra 3 lunga continua su dosso e subito stacca destra 2 lunga in sinistra 4 chiude 3 lunga chiude 70 70 alla casa dosso sulla destra 2 gira destra 2 gira 150 vista attenzione al palo sinistra 3 no 40 vista dosso 5 dosso destra 5 per sinistra 5 per sinistra 4 per destra 5 meno dosso per alla casa grigia destra 4 più allarga subito attenzione sinistra 2 dente sinistra 2 dente 30 30 vista al palo sinistra 4 in destra 4 meno lunga 30 ai coppi destra 3 no in sinistra 3 meno 10 10 attenzione dosso su sinistra 2 sporca attenzione dosso all'albero destra 3 chiude e sposta 40 rotto sporco dosso destro 40 rotto sporco sinistra 4 meno e subito destra 4 meno in attenzione tornante sinistro sporco chiude subito destra 2 meno 30 allarga attenzione bivio sporco sinistra 2 sinistra 2 50 sinistra 6 80 destra 3 sposta e subito sinistra 4 10 sinistra 6 dosso 60 all'albero dosso subito destra 2 sporca no destra 2 sporca no 10 arren sinistra 5 10 sinistra 4 chiude 3 30 allarga destra 5 per allegno allarga tornante destro intornante sinistro 20 vista sinistra 3 apre 4 30 tornante destro per sinistra 4 lunga stop fine 6 6 e 32 0 0 0 0 0 0 0 0 0 Grazie a tutti.